Allora, hai portato quello che ti avevo detto? Sì, sarà una sorpresa bellissima per i nostri compagni. Andiamo. Buongiorno bambini, oggi abbiamo la lezione di geografia. Aprite i vostri quaderni e i vostri libri perché cominciamo subito. Maestra, credo di avere dimenticato il quaderno. Come? Pugna, mi meraviglio di te. Maestra, intende dire che non l'ha portato perché non aveva più spazio? Oh, ma quelli sono strumenti tradizionali, che bella sorpresa ragazze! Quindi adesso potreste suonarli. D'accordo. Un po' di istruzioni prima dell'uso non vi faranno male. Ecco, Pugna, quella che hai in mano è una calebassa. Si tratta di una zucca essiccata. Il termine calabash in Africa, infatti, indica la zucca da cui vengono tolti i semi e che viene poi ricoperta da una rete con dei noccioli attaccati. Prova a scuoterla e a muovere la rete. Questo strumento è stato poi portato in America Latina, dove ne è stata creata una variante con perline di metallo, la fauché. Lo troviamo anche a Cuba col nome di shekere. Eccolo, quello è la fauché. Può chiamarsi anche cabasa. Vedete, questi due strumenti hanno fatto un lunghissimo viaggio, ma in qualche modo sono fratelli. E sempre dalle zucche, tagliate in modo particolare, deriva il guiro. Questo è uno strumento che si sfrega. Prova a sfregarlo, Pugna. Ecco, il tipico suono del guiro. Questo strumento è sfruttatissimo in America Latina, anche se dovrebbe provenire sempre dall'Africa. Oh, e dall'America Latina, ecco le maracas. Questi strumenti sono un po' più conosciuti da noi. Prova a scuoterli. Oh, e questo è particolare. Vedete, quello che ha Pugna in mano si può chiamare zanza o mbira. Viene dall'Africa centro-meridionale, si usava nelle cerimonie chiamate appunto bira e nelle meditazioni. Il suo suono ricorda quello di un carillon. Bisogna premere le lamelle di acciaio ed esse risuoneranno. Oh, quello strumento è molto bello, il bastone della pioggia. Sapete, l'origine di questo strumento non è sicurissima, dato che è stato trovato sia in America Latina, che in Africa, che in Oceania. Sembra che abbia il potere di propiziare la caduta della pioggia. Che dite ragazze, vogliamo provare? No! Scherzavo! Lo so che l'ultima volta i riti propiziatori sono andati male, ma stavolta ci faremo più attenzione, d'accordo? Certo, sarebbe bello provare a suonare tutti questi strumenti assieme, ma farlo così, su due piedi... Beh, adesso che sappiamo come usarli, non sarà difficile provarli tutti insieme. Chiaramente tutti voi siete invitati a partecipare. Andiamo! Questo è il son delle cabase, cia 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 cia, cica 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 cia, cica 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 cia. Oh, bravissimi, va bene. Questi invece sono i guiri. Cra, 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 cra. Ciki ciki ci, ciki ciki ci, ciki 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 ci. Ma che note son perfette, e maracas così fan. Cia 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 cia. Cico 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 cico. Cico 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 cico. Molto bene in verità, or le zanze vanno assieme pla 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 pla. Pla placa pla placa pla placa pla. Son contenta, vanno bene, ora adesso unitamente vi sentiamo come andrà, vi sentiamo come andrà. Vai!
ragazze, ci avete fatto davvero un bellissimo regalo. Io non so come sia stato possibile, sembravate tantissime, forse ho visto male. La bellezza della musica deve avermi distratta. Probabile. Ma la cosa più bella è stato vedere che con la musica non ci sono davvero barriere. È una lingua universale che mette d'accordo tutti, anche chi sembra tanto diverso da noi, vero? Grazie ragazze per la splendida lezione. Caro diario, oggi è stata una delle giornate più belle della mia vita. Suonare e fare musica con la mia amica Madame mi ha reso una persona più felice. Spero tanto che questa nostra amicizia duri per sempre e che diventi sempre più forte. Finalmente, dove eri tutto questo tempo? Mi dispiace.